apri la porta! stai a cagà, no! apri la porta! stai a cagà! sei stato già a farmi questo! stai a buu! hai la vita! sei stato già a farmi questo! hai la vita! hai sentito davvero sul serio? se non apri questa porta in questo momento sono davvero stai a cagà! che ti odierò stai a cagà! per sempre che non morirò ma va a fangu! aaaaaaah! che cazzo è buu! sei stato a farmi questa cazzo! oh, che spassato!